Sì, sì, è partuta. E cosa dobbiamo dire? Uno, due, tre! Simone, siamo felici con noi. No, a me, a loro! Questo è il semplicello. Eh, dici. No, dici tu. No, Simone, tu. Siamo molto contenti. Spero che vi divertirete. Un bacione a tutti. Ciao ragazzi! Dopo una giornata di esaurimento finalmente siamo qui al locale. Quando arrivate? Quando arrivate perché vi aspettiamo, siamo in ansia. Siete dei ragazzi stupendi, ci avete dato sempre soddisfazioni, vi vogliamo un mondo di bene. Auguri, auguri, auguri e divertitevi. Mua! Nonna, dici le cose belle. Stai là nelle gambe. Auguro tanta felicità. Che cosa dobbiamo dire? ai gemelli Simone e Carmela, che il signore saudisca tutti i loro desideri. Auguroni da nonna Carmela. Auguri! Chiudete! Ciao ragazzi, augurissimi! Ciao! Siete bellissimi! Auguri! Buon diciantesimo compleanno! Cominciamo! No! Aspetta! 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 Aspetta, aspetta! Raga! No, non abbiamo battuto il primo! No, non abbiamo battuto le pagine, decidiamo quello che deve fare. Dove ne voglio dire il fratello? Barbarà! Comunque dovevamo dire che oggi abbiamo avuto l'auguri speciale. Barbara, no! Che marasco! Ma quanto è il del fianco? Mettiamo tantissimo! A pure. Mettiamo tantissimo! Mettiamo tantissimo! Maga! Mettiamo tantissimo! Basta! Uiguri! Lei è bellissimi! Ciao Simone, tanti auguri, sei un grande, Carmen, tanti auguri, sei bellissima. Grazie, chi parte? La Bresch Battrima. Sei picciato. E' partuto? Sì, si, è partuto. Buonasera. Buonasera e tanti auguri a Simone e a Carmen. No, noi diciamo scusate, ma il programma che abbiamo fatto io, no? Diciamo. Ci dobbiamo scusare. Siamo divertiti. Questo è il preserato, ma vediamo stasera come va. No, tanti auguri festeggiati, entrambi festeggiati, giustamente. Questa è la festeggata di questa sera. E niente, auguriamo tanti auguri a tutti e due i fratelli, festeggiati. E mi raccomando per Simone. Vado qui, vado qui. Simone, mi raccomando, Simone, mi raccomando. Non si è nemmeno fidanzato e ha già la picchiacca in testa, grazie. Mi gioca capo purissimo lui, Simone. Ciao, sbatti le mani. Ciao, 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 ciao. Basti, ciao. No, dobbiamo premere due volte. No, dobbiamo premere due volte là. No, dobbiamo premere le mani. Amore, tanti auguri a Carmen e Simone. All'entrambi. Basti. Oh, Maggio, ce l'hai fatta con tutto. Mi sto pressando. Ti dico, ma manco o c'è? Mi stiamo pressando. Mamma, batti le mani. Mi stiamo pressando. Andre, batti le mani, ci ho capito. Batti le mani. Batti le mani. Batti le mani, batti le mani. Paolo, poco poco sulla Simone. Eh, avete fatto un applauso. Basta, basta. Eh, vabbè, cosa auguro a Carmen? Tantissimo. Eh, mi auguri, Carmen. Genre, Carmen. Genre. Ciao. Siamo qui a Grande Fratello. È tutto, ciao, ciao. Ti domand关i a Carlo Porcaro. Va bene. Va bene. Vai, che vuoi vogliere? Facciamo tutto insieme, 3 due. Auguri, Carmen. auguri carmen, come ancora auguri simone auguri simone auguri passi grazie comunque simone maria carmen auguri siamo carmen carmen e simone tanti auguri quantissimi auguri auguri mamma mi sa più di me che dobbiamo dire ma dove dobbiamo guardare che cosa dobbiamo dire nomino ma non ho capito ma si accende la luce auguri ragazzi buongiorno adoro le scarpe ciao trascendo tutto qua e un pesce eeeh eeeh ma se la curi comunque no auguri simone auguri eeeh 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 auguri eeeh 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 ciao ragazzi tantissimi auguri vi voglio tanto bene oddio auguri auguri massimo siiii dai svelto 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 eccoci ragazzi ragazzi vi auguro tanta felicità e il meglio la vita inizia adesso un bacio auguri simone e carmen tantissimi auguri buon compleanno avete raggiunto un altro traguardo finalmente di sottelli ciao ciao ragazzi ciao ragazzi ciao uuuh uuuuh uuuuh 20 anni ahahahah auguriissimi se ne fru dai 20 anni se ne fru ciao ragazzi buoneseeeeeee uuuuh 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 come avete fatto il tema uuuh ci andiamo a vestire eccoci ragazzi ma non Hannah non ci hai fatti ma non ci hai fatto ma quanto pensi a madri ma quanto pensi a madri ma che sei finita cosa che mai ma che stai infine ci hai fatto mi racconti la parola ma che c'è fatti ma pia tanti guri ciao ragazzi sono una mamma un po pallosa lo so sono pesante ma stasera vi lascio liberi di fare tutto ciò che volete però sempre con cautela e mi raccomando vi auguro tutto il bene di questo mondo un bacio tantissimi auguri e avremo il meglio mi raccomando dateci dentro potetevi la vita che ora inizia se devo aggiornare a noi c'è il sabatino che mantiene la tenda c'è altro che vuole il gettone sabatino batti un colpo ciao amore auguri a zio antonio e sabina tanti augurissimi auguri un bacio vi auguriamo il meglio del meglio ok godete questo momento in più la vita godete a volontà brava zio antonio un bacione amore auguri a calma e simone siamo fatti una bella bella Ci dispiace per le altre, purtroppo loro sono un po' più anziati, tanti auguri, ragazzi vi auguro di rimanere giovani come le vostre zie, ovviamente noi, auguri, auguri, un augurio Sincero da parte mia, Simone e Carmen, siete bellissimi, complimenti per la festa, auguri Ciao Ciao Simone, ciao Carmen Tantissimi auguri, di vero cuore Di vero cuore Ciao, un bacione a tutti Auguri Auguri Carmen e Simone Siete dei gemelli fantastici, avete fatto una festa bellissima, grazie ai vostri genitori e non lo dimenticate Vi vogliamo bene, un bacio Auguri Carmen, sei bellissima Auguri Auguri Simone e Carmen, tantissimi auguri Uno, due e tre Auguri Simone Auguri Simone Auguri Simone, proprio perché Simone ti voglio regalare una bella margherita, prego Che Dio, voglio bene Margherita, prego Simone, sei la mia vita Auguri Simone Ringraziamo tutti via per essere venuti qui E spero che vi è piaciuta questa serata Noi siamo divertiti insieme a voi, quindi Grazie Grazie a tutti Poi vogliamo ringraziare i nostri genitori E il ringraziamento speciale per Lia Ciao Lia Ciao Lia Ciao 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 Grazie a tutti